C'era una volta un bambino sul tetto, prima dell'alba fuggito dal letto, con un pennello puntato al sereno, provava a rubare un'oncia di cielo. Lo vide l'aurora e vestì i suoi colori, il lilla, il turchese, il rosa e poi gli ori. Il bimbo, perplesso da quel cambiamento, cercò il suo colore in quel firmamento. D'un tratto una brezza, leggera carezza, annunciò l'alba sulla sua grande carrozza. Confuso il bambino da quei mille colori, attese ancora sul tetto là fuori. Il sole, vedendolo così sconsolato, affrettò il giorno di luce infiammato. Il bimbo, accecato da tanto bagliore, socchiuse gli occhi con forza da leone. Tra lacrime vide migliaia di stelle, di tutti i colori, brillanti fiammelle. Li aveva dentro e c'erano tutti, vivaci, sfumati, più chiari e più scuri. Discese dal tetto e gettò via il pennello. Con gli occhi chiusi sembrò un pipistrello. Sorrise il bambino nel tepore del letto e dipinse i suoi sogni del colore perfetto.